Una notizia bomba è arrivata questa sera a Napoli, e i tifosi del Napoli sono già in fermento. Siamo tornati con un altro elettrizzante aggiornamento sul nostro amato club. Come sempre, il nostro impegno è quello di portarvi le informazioni più recenti e d'impatto da dietro le quinte. Prima di tuffarci in questo tema caldo della cronaca sportiva, non dimenticate di lasciare il vostro like e di iscrivervi per seguire tutto ciò che riguarda il Napoli. Oggi vi proponiamo uno scontro tra giganti. Napoli e Juventus hanno lo stesso obiettivo: l'attaccante del Manchester United Rasmus Højlund. Secondo Tuttosport, la battaglia tra Napoli e Juve va ben oltre il campo e si estende al calciomercato. Entrambi i club, che hanno avuto stagioni molto diverse, hanno messo gli occhi sul giovane danese, che ha già brillato all'Atalanta ma che deve ancora affermarsi al Manchester United. Højlund, nonostante il suo talento e il suo potenziale fisico, non è stato all'altezza delle grandi aspettative in Premier League. Nonostante ciò, rimane un nome molto apprezzato, con diversi club inglesi che stanno monitorando la sua situazione. Ma ciò che colpisce è l'interesse diretto di Giovanni Manna, direttore sportivo del Napoli, che cerca un rinforzo di peso per consegnare ad Antonio Conte un attacco rinnovato e competitivo. La Juventus, dal canto suo, sogna Victor Osimhen, ma sa che l'operazione è estremamente costosa. Per questo il nome di Højlund è emerso come una valida alternativa, anche se la concorrenza è agguerrita. La Juve guarda anche ad Ademola Lookman, in uscita dall'Atalanta. E il Napoli non si ferma qui. Se la trattativa con Højlund non dovesse andare in porto, Giovanni Manna ha già un piano B. Un nome che si sta rafforzando dietro le quinte è quello di Lorenzo Lucca, attaccante dell'Udinese che fa gol anche al Milan. Con il suo fisico imponente e le buone prestazioni nel finale di stagione, Lucca è visto come un giocatore che potrebbe crescere rapidamente sotto il giusto allenatore. Ora la domanda rimane: quale di questi giocatori sarebbe ideale per l'attacco del Napoli? Højlund, che sta ancora cercando di affermarsi? Lookman, che sta vivendo un momento di svolta all'Atalanta? O Lucca, nome in ascesa nel calcio italiano? Cosa ne pensi, tifoso del Napoli? Fateci sapere cosa ne pensate nei commenti, perché il mercato è appena iniziato e sarà sicuramente infuocato.